La Juventus nella metà campo avversario Rischiano di diventare set le partite consecutive Che il Milan perde di fronte alla Juventus Marchisio sul pallone Barzaghi 35 secondi ancora Pogba Va via dal tonel Che però non molla Arriva anche Boateng Pogba I pressi della bandierina Boateng può allontanare Ma c'è Quadrado Che di testa Chiama in cosa Borucci 15 secondi alla fine Rugani Buffon Alexandro sul pressing di Kuzka Borucci Finisce qui praticamente Al fischietto in bocca Orsato 50 minuti spaccati A San Siro Juventus batte Milan 2 a 1 Un Milan che Ne ha provate tutte Un Milan che è passato in vantaggio E che ha avuto un inizio di ripresa Brillantissimo La Juve ha saputo Resistere, aspettare Cogliere l'attimo Il gol al diciottesimo Alex Per il vantaggio del Milan Al ventisettesimo il pari di Mandzukic Nella ripresa Al ventesimo Il gol partita di Paul Pogba Per il Milan Legni Di Abate nel primo tempo Di Balotelli Nella ripresa Grandi parate di Buffon Milan comunque In ripresa Dopo la pessima prestazione Contro l'Atalanta La Juventus Ha scalato un altro Gran Premio della Montagna Lo Scudetto È sempre più vicino Grazie per l'attenzione Da Stefano Bizzotto L'augurio di un buon proseguimento Di giornata Grazie per l'attenzione